Inazzo ragazzi 100% italiano, tennis e poi prendiamo una bella bottiglia di vino Raga ho visto la cameriera là, mamma mia raga Dopo ci vado a provare per forza, me frega, Andrea non me ne frega un cazzo Ragazzi Ciao a piacere Fabio Ciao a piacere Francesca Saluta a tutti, sono un'influenza Ciao ragazzi Devo dire che sei bellissima Grazie mille, è gentilissimo Tu ho sofferti qualcosa per il tuo lavoro? Non lo so Sicura? Sì, sono sicura Vabbè, comunque pensaci sopra Magari stasera facciamo un giretto, ok? Saluto a tutti Ciao ragazzi Stiamo subito con una bella bottiglia, cos'è questa? Un negro amaro Un negro amaro, raga Mamma mia Andrea, sei pronto per stasera? Iniziamo a caricare in attimo i carburatori pieni di benzina Bella raga Just this, what the fuck Yes please, scusa, no, dammi un attimo la pina No ragazzi, devo parlare ancora la lingua Bella raga Questa è la lingua mia Ragazzi ho beccato un po' di tigri qua a Zurigo Bella tigri Bella raga Siamo i più feroci, pure a Zurigo Ragazzi, per chi non lo sapesse Il mojito è il mio cocktail preferito Laggiù ci sono un po' di ragazze Quindi dopo mi sa che, bella raga Sei pronta? Tranquillo bro, bella raga